La comicità romana è sempre stata una comicità che è andata agli opposti. Più una cosa è grande, più sottolineare quanto invece è piccola. Essendo santa, è bella da smontare, no? C'è ben niente, no? Bel palazzo quadrato, dai. Ma che me frega a me. Ecco, questo è il romano, capito? Senti, te potesse incontrare un orso davanti a una fontanella così magna e beve. C'è una fascia, sì, c'è una O2, sta all'università, sotto spirito. Ci devi sta alla battuta. Se la fai pia bene, come si dice, ecco. A Roma c'è sempre il mal di testa. Lo giuro, non sto scherzando. Quello che si diceva per strada è stata una grande lezione di vita. Ogni persona era una maschera. Erano tutti attori. No, chi sa recitare? Io non so recitare perché l'amor di Dio. Non ci piace di mangiare e bere e non ci piace di lavorare. Ci ha messo la mano, no? E ormai che mano le do? C'è una grulla? Non c'è niente dell'Accademia in Sordi. La romanità è sempre stata fondamentale. Io me stragno, sa! Proietti sarà ricordato come un immenso attore di teatro. Ti declina addosso un po' di freddo, non che sappiamo. Va bene. Io come l'ho visto mi sono innamorata perdutamente. Alzate, cornuto, alzate! I personaggi tendenzialmente parlano come nella vita vera, quindi parlano romano. Io non so manco attraversare la strada fuori da Roma. Sono innamorato di lei. L'amore eterno come Roma finché dura, può essere di ferro e di piuma, di ferro e di piuma. Mamma Roma! Addio!